Prema il regno delle tele e del male, dalla fortezza della scienza rima, con i zucchiatori, mazzinca, provo, mazzinca, provo, vola. Si tuffa dalle stelle più picchiata, se sei nemico prega e già finita, la volta che ti testi c'è mazzinca, provo, mazzinca, provo, mazzinca, provo, mazzinca, provo, mazzinca, provo, mazzinca, provo. Come va? Bella! Ciao! Tutti qua ci siamo andati appuntamento. Due, tre! Eh, soltanto Lucky manda. Dove Lucky? Lucky! Io lo chiamo, proviamo a chiamarlo. Lucky! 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 È arrivato, è arrivato! È arrivato! È arrivato! Così? Così facciate paura! Facciamo? Come? Facciamo? Come chiamavate? Lucky! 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 Hai visto? Il Tempio di Ercole! Poi c'è il Tempio della Concordia! Tempio di Giunone! Tempio di Oslo! Colimpetra! Però dispare! Dispare! Carta, forbito! Carta, forbito! Carta, forbito, sasso! Mangio, mangio, mangio! Carta, forbito, sasso! Tu mangi me, io mangio lui, tu mangi me! No, no, ma si sta! Ma si sta! Ma si sta! Appunto, si sta fumando! Hai incontrato il bunker per le strade? Oh! Facciamo un appello alle bucchie! Vero? Aspetta! Molto lì! Ma non bucchie! Ma bucchie, bucchie! Ma perché molto lì? Ma non bucchie! Ma non bucchie! No bucchie! Va bene amici, allora... Io vado, io vado! Ce ne vai! Stai attento con la macchina a non bucare! Poi il mio amico ha preso una buca! L'ho preso in pieno e ha bucato! Un bucato! Va bene, Lucky ci vediamo noi! Ciao Lucky! Ci vediamo dopo! Ciao Tommy! Allora io vado pure ancora! Ciao Lucky! Ciao Tommy! Ciao Tommy! Ciao Mario! Ciao! Ciao Mario, vado pure! Ciao! Ciao! Zio, io vado pure! Vado pure! Vado pure! Vado pure! Vado pure! Buonasera! Sola, sono rimasta sola! Allora vado pure io! Ciao ciao!